Quelle piccole stazioni dove i treni non si fermano Sono quelle che mi piacciono, non so perché Hanno tutte un giardinetto con l'agliole di campanule La fontana piccolissima, lo zampillo che non c'è C'è un orologio, la sala d'aspetto e con il fischietto Un capostazio addormentato sul suo carrettino C'è un vecchio pacchino con il baffon Vedo ancora un grembiolino, due treccine biondo pallide Una bimba sotto l'albero che mi guarda e mi fa ciao Il treno passa col fischio saluta La piccola è quieta, tranquilla stazione A quel saluto risponde corretto Col proprio fischietto Il capostazio passa il treno e si allontana La stazione si riavisola Vedo ancora per un attimo La manina che fa ciao La manina che fa ciao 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 Ciao